Cara Giorgia, non sono qui per raccontare barzellette, fare umorismo o satira, ma sono qui per dirti una cosa. Ecco, tu è da quasi un anno che sei al governo e la situazione sta precipitando sempre di più, non so se te ne sei accorta, Giorgia. Ecco, parliamo di migrazione, è fuori controllo, fuori controllo. E tu dici di costruire strutture per ospitare i migranti quando c'è gente che dorme sotto i ponti, che vive in macchina, altro che strutture, blocco navale, ma blocco di che? Blocco delle persone qua, altro che navale. Siamo tutti bloccati qui, cara mia. Tassi di interessi a Bruxelles sono aumentati ancora perché non bastava quelli che c'erano, erano troppo bassi. Allora dobbiamo salire un altro po', che così la gente soffre ancora di più. Chi ha i mutui da pagare come me, cara Giorgia, che si ritrova con centinaia di euro in più da pagare al mese e prendo sempre gli stessi soldi, sai, cara mia, che tu non creda, no? I prezzi dei carburanti sono alle stelle, oltre 2 euro. Voi intervenite? Intervenite cosa? Intervenire cosa? Dobbiamo stare a casa qui. Sì, io ieri sono andato a farmi un viaggio costoso, ero appena tornato dal benzinaio. Ecco il mio viaggio costoso, cara mia, cara Giorgia. Tu devi intervenire, fare qualcosa perché siamo stanchi, hai capito? Adesso stiamo andando verso le influenze stagionali e ci buttiamo dentro anche il Covid, passiamo tutti per Covid, che così è una bella mazzata, no? Lockdown per tutti, quinta, sesta, settima dose, alla decima è un buono sconto per le 7:30 del prossimo anno, funziona così, la giustizia più sei delinquente e più vieni gratificato. Queste sono le situazioni che ci sono in Italia, cara Giorgia, ma tu le hai viste, te ne sei accorta? Non so se riesci a fare qualcosa, se no mi butto anch'io in politica, vado in giro a raccontare balle alla gente, mi prendo i miei 15.000 euro al mese e vivo la giornata, hai capito? No, se riesci tu a fare qualcosa, perché se vuoi farci fare la fine del Titanic, si è già spezzata la nave, stiamo profondando lentamente, cara mia. Ti saluto, Giorgia.